Sentiamo adesso. Buon pomeriggio, ben trovati, una nuova puntata del nostro Sicilia 24 Focus. Il nostro obiettivo oggi, lo dice il titolo della nostra puntata, è tutto sui grandi senza età. Abbiamo voglia in questa puntata di occuparci delle persone più grandi e vogliamo soprattutto cercare in qualche modo di allontanare degli stereotipi che molto spesso sono collegati alle parole che utilizziamo. Dunque, in questa nostra puntata non parleremo di terza età, non parleremo di vecchi, parleremo di persone grandi. Do il benvenuto con molto piacere al dottore Alfio Reitano, che è qui con me, psicologo, dirigente dell'unità operativa EPSA dell'ASP di Catania. Diciamo subito, dottore, cos'è EPSA? Grazie, buongiorno. EPSA è la denominazione della unità operativa educazione e promozione alla salute aziendale. Bene, e di questo parleremo ovviamente in modo assolutamente allargato, grazie anche a un altro collegamento con diciamo un'altra persona che collabora, che lavora, che presta la sua professionalità all'interno dell'ASP di Catania, è la dottoressa Emanuela Consoli, educatrice, sempre della medesima unità operativa EPSA ASP Catania. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi. E allora i nostri collegamenti spaziano, perché adesso andiamo a Ragusa, città meravigliosa, dove c'è la collega Veronica Barbarino che ha un ospite graditissimo per noi, ce lo presenta. A te, Veronica. Buongiorno, buongiorno a tutti. Siamo con il dottor Mario Puccia, medico oculista che, nonostante sia in pensione e abbia 81 anni, ha deciso di ritornare sui banchi universitari e prendere un'altra laurea, che poi ci racconterà i motivi della scelta e tanto altro. Grazie, dottore. Le faccio subito una domanda, guardi, perché abbiamo iniziato parlando delle parole, del peso delle parole. Lei ha superato gli 80 anni, lo ha detto Veronica, poi lei è orgogliosissimo, lo dice senza problemi. Le danno fastidio le parole in merito, diciamo, all'età che lei rappresenta? Secondo lei dovremmo un po' cambiare il modo di appellare le persone sopra gli 80? Mi sente? Sono così, sono rimasti frizzati, adesso lo sistemiamo. Allora, va bene, ritorneremo a parlare di questo. Allora, dottore, è vero, le parole hanno un peso e ce l'hanno ancora di più in questo tempo storico, no? Che rappresenta una serie di caratteristiche laddove essere più grandi non significa l'essere più grandi di 40 anni fa, di 30 anni fa, è così? Sì, certo, è così ed è vero quello che dice lei, cioè che le parole denotano delle caratteristiche, ma anche riflette una visione frequente sull'età più grande è quella, ad esempio, caratterizzata da una parcellizzazione, cioè essere grandi è la continuazione di quanto si era meno grandi, cioè non si è diversi da quello che si era prima. Possono cambiare i tempi, possono cambiare alcune condizioni fisiche e quindi funzionali, ma di fatto ciò che ero prima continua a esserlo. Guardi, basta pensare che nella percezione che noi abbiamo di noi stessi, l'immagine, se noi proviamo a chiederci come ci immaginiamo senza guardarci allo specchio, noi non abbiamo come dire, noi ricordiamo ciò che siamo sempre stati da giovani. L'immagine è sempre quella del mio io che attraverso le cose che faccio, che mi appassionano e che curo, quindi è più quasi una percezione degli altri, se quindi vogliamo dire. Mi dica una cosa, l'immagine di sé e l'immagine di se stessi negli occhi degli altri non corrispondono mai? No. Assolutamente no. E noi conserviamo sempre una visione di noi stessi giovanile.
E questo però, questa differenza di visione, se non la viviamo bene, può risultare in qualche maniera scomoda. Se invece la viviamo con consapevolezza, ma questo poi se vuole lo approfondiamo meglio, ci rende coerente la dinamica della percezione. Andiamo a Ragusa, vediamo se abbiamo ripristinato il collegamento con Veronica. Veronica, non so se avete sentito le nostre domande e il nostro dialogo. Sì, noi ci siamo. Sì, vi abbiamo sentito l'ultimo minuto, però poi abbiamo saltato il pezzettino, eravamo rimasti con la vostra domanda. Allora, le piace, dottore, questa idea di definire le persone un po' più in avanti, insomma, con gli anni più grandi e non con i vecchi appellativi di vecchio? Senza dubbio, è vero. È questa storia che uno è vecchio deve finire una volta per tutte. Ci ribelliamo noi, ci ribelliamo. Io mi sento una persona normalissima, addirittura non me ne accorgo se ho 81. Non me ne accorgo perché rendo lo stesso quando ho 80 anni. Attenzione, ne ho 81. Non cerchiamo di sollevare eso che sollevavamo quando avevamo 20 anni. Purtroppo, mi dispiace, io devo bloccare questo collegamento perché purtroppo noi non sentiamo, sentiamo a tratti, quindi io caldeggio Veronica Barbarino magari per spostare un attimo la location di questo collegamento perché non riusciamo a sentire il dottore, se non per il fatto che è d'accordissimo con l'idea di spazzare via questa cosa dell'invecchiare, perché alla vecchiaia sono collegate una serie di connotazioni, cioè connotazioni in negativo, non la connotazione della crescita, dell'esperienza, della possibilità di supporto. Dottoressa, è così? Cioè stiamo cambiando il tempo, dobbiamo anche adeguarci da un punto di vista lessicale, ma proprio per giustizia nei confronti delle persone con le quali ci relazioniamo? Allora, sicuramente il linguaggio e le parole che utilizziamo, così come appunto diceva il dottor Eitano, sottolineano anche un pensiero che noi abbiamo rispetto a determinati fenomeni, quindi le parole hanno un loro peso. Io devo dire, penso che l'età adulta sia un'età di fondamentale importanza perché è un'altra fase della vita. Condivido quello che dite, però sottolineerei anche l'aspetto dell'accettazione dell'evoluzione e delle funzioni che possiamo avere noi esseri umani. L'ottantenne non è più un quindicenne, quindi è vero che è una persona prestante, intellettivamente deve essere stimolato e può continuare a vivere nelle piene facoltà mentali, fisiche, relazionali, però è anche vero che fa parte di una fase della vita diversa. Ogni evoluzione è importante, quindi io quello diciamo che sottolineerei come aspetto negativo sono tutte le connotazioni, i pregiudizi negativi che si danno all'età diciamo alla fase dell'anzianità dell'essere umano. Ricordiamoci che anche a livello diciamo storico, evolutivo delle società, il contributo che hanno dato gli anziani. Oggi forse si è perso invece questa funzione perché non viviamo più in una società, come dire, allargata, in una famiglia allargata, ma abbiamo dei nuclei familiari molto ridotti, quindi quasi quasi l'anziano viene visto come un peso dalla società e dalla famiglia. Allora io sposterei il focus su questo aspetto, non sulle differenze che ci sono da un punto di vista proprio evolutivo. Il bambino è bambino, l'adulto è adulto, l'adolescente è adolescente, l'anziano è anziano, con tutto ciò che di positivo porta e apporta nella società. Non c'è dubbio. Allora, ritorniamo con fiducia a Ragusa.
Allora, Veronica, abbiamo sistemato un po' il collegamento, spero di sì, perché vorrei tanto sapere dallo splendido dottore Puccia che, come dire, ha detto basta con questa storia dell'invecchiamento, io mi sento esattamente come era una volta. Le voglio chiedere, lei ha deciso di ritornare all'università, ha dato tanto al suo mestiere e vuole continuare a studiare. Studia con dei giovani, no? Come si relazionano con lei Certo. questi ragazzi? Benissimo, benissimo sia io con loro che loro con me. Siamo diventati nel giro di pochissimi giorni amici, collaboriamo, veramente sono entusiasta io e anche loro, veramente è una cosa eccezionale. Non notano niente, all'inizio un po' li incuriosivano, se si erano incuriositi di vedere un elemento come me spuntare pesci, ma questo che bene fa. Quando poi hanno visto l'impegno che io non perdevo una lezione, li seguivo tutti, ero sempre presente, facevo domande, interloquivo. A un certo punto i ragazzi si sono convinti che era una forte passione che mi spingeva a sapere e che penso che ognuno di noi ce l'ha questo bambino. Quindi, Il bambino- dottore, è la passione che poi è il segreto dell'esistenza, no? Dottore Reitano, ha ragione il dottore Sì, Puccia. la passione è quello che ci veicola, che ci guida. E in questo mi ricollego anche alle parole della dottoressa Consoli, quello che è importante è la consapevolezza, quindi qualunque età e le passioni di quell'età e le passioni di quella fase, le passioni sono fatte anche di scoperta. Quella di cui parla il dottore è la voglia ancora di scoprire. La voglia di scoprire. In cosa si laureerà nuovamente, dottore? Veronica, tu ce l'hai raccontato in un bellissimo servizio per il telegiornale. Dove l'hai scovato il dottore? Raccontamelo prima tu, dai. Lo abbiamo trovato durante la lezione di anatomia di scienze motorie a Ragusa. C'è una banca di Catania su Ragusa e il dottore era lì in mezzo a tutti questi ragazzi ad ascoltare in maniera appassionata la lezione di anatomia del professor Musumeci, mi pare fosse. E niente, super attento, messo lì in prima fila. Ma io quello che le volevo chiedere è: Vai, sì, vai, Veronica, vai, assolutamente, vai. no, perché essendo lui comunque già medico, conoscendo di base queste materie, se i suoi colleghi ragazzi magari chiedevano aiuto, qualcosina, qualche suggerimento, vi capita di confrontarvi? Capita spesso e poi io sono un po' poco cioè, curioso, scientificamente lo sono proprio in maniera patologica. Poi quando ho sentito che c'erano anche lezioni di psicologia, lei pensi 70 ore di un bravissimo professore di psicologia, un professore delicato, che ora insegnerà anche a nuoto. Cioè, e sono entusiasta perché sentire quelle parole mi sembrava leggere la rivista a cui ero abbonato, mente e cervello, di una precisione, di una perfezione, di una cultura questo professore e poi le cose non si ferma di spiegare perché vuole essere convinto che noi le abbiamo capite. Io sono soddisfatto dal professore Musumeci che fa l'anatomia. Ho fatto anatomia ai miei tempi, ma quante cose nuove sto sentendo. Veramente. Oppure di chimica. Di chimica c'è un professore Roccuzzo che chiede l'impossibile alle capacità dei ragazzi, perché sta facendo più che altro una chimica quantitativa, non qualitativa che tu a un certo punto parli, ma devi fare i calcoli degli elettroni. Dove sono andati a finire gli elettroni? È una chimica nuova, modernissima. Allora, poi vogliamo sapere il calendario d'esami però, a questo punto poi fra un po' le chiederò come è messo con gli esami, se è iniziato, vabbè, ne parliamo tra un attimo. Allora, noi a questo punto facciamo un'altra parentesi, che non è una parentesi ma è un argomento importante. Quando ci rivolgiamo all'ASP di Catania, io devo dire la verità, io trovo sempre una grande attenzione alla gente, a tutte quelle che sono le fasce d'età, le situazioni, le fragilità, la stabilità,
cioè voi siete dentro un progetto che ha avuto un successo pazzesco che si chiama Muoviti Ancora e si potrebbe pensare soltanto a un discorso di movimento che di per sé aiuta sempre, no? in tutte le fasi della vita. In realtà questo titolo è collegato all'idea che il movimento e diciamo il corpo e la mente si influenzino reciprocamente. Ho detto bene, dottore? Benissimo, sì, è chiaro che attraverso il movimento noi scopriamo e la scoperta avviene attraverso il movimento, e c'è da dire anche che riusciamo a coinvolgere attraverso un progetto che già da qualche anno come Educazione alla Salute stiamo facendo, coinvolgendo le persone over 65 a impegnarsi in un progetto di movimento. Ovviamente movimento significa anche socializzazione. Certo. E questo è una delle aree che questa fase d'età può soffrire di più, perché è chiaro che magari ci si ritrova più soli al di fuori dell'attività lavorativa che non c'è più, e rinnovare la socializzazione anche attraverso questa attività è importante. Io penso che ha detto una parola magica, cioè lo smettere l'attività lavorativa, la famosa pensione, no? Anche dottoressa Consoli, che immagino inciderà psicologicamente, emotivamente, a volte come una liberazione, per alcuni forse come un macigno pesante da sopportare. Lei, dalla sua esperienza di educatrice, cosa ha rilevato? Allora, sicuramente il passaggio dalla fase lavorativa al pensionamento segna un momento è un passaggio veramente, come dire, fondamentale, che può rappresentare anche un periodo di crisi per le persone. Quindi avere anche riconoscersi in dei gruppi di appartenenza, possa essere questo di Muoviti Ancora, ma a volte anche andare a giocare a carte, frequentare degli amici, avere delle passioni, eccetera, possono essere degli elementi di supporto per come dire, ritrovare un proprio equilibrio. Quando noi parliamo appunto di movimento, il movimento fa bene in ogni fase di età, tant'è che a livello di promozione della salute noi l'attenzioniamo fin dalle scuole fino appunto all'età adulte. Abbiamo vari progetti proprio sul movimento, all'interno delle scuole c'è un miglio intorno alla scuola, abbiamo un chilometro in salute che è aperto a tutta la popolazione, e poi anche appunto diciamo il progetto Muoviti Ancora, che è un progetto appunto di attività fisica adattata. Sottolineo che questi progetti non sono esclusivamente finalizzati all'attività di movimento, nel senso che hanno un obiettivo ancora maggiore, quello di educare degli stili di vita sani. Cioè il nostro obiettivo, e quindi a differenza anche delle palestre, no? Perché non è che noi facciamo una concorrenza o altro, il nostro è un lavoro che vuole veramente come dire, riportare l'essere umano a riappropriarsi di alcune specificità che sta perdendo. Le sta perdendo proprio a causa dell'industrializzazione degli aspetti, perché da un lato tutta, diciamo, la tecnologia ci aiuta, dall'altro però potrebbe, come dire, farci perdere quel contatto con le nostre parti più importanti, tra cui appunto quella del movimento. Allora, dottoressa, ma visto che ho inforcato gli occhiali, sì. Sì. Questo sì che devo leggere, perché alla mia età, che sono anch'io un po' più grande, non ci vedo più. Però voglio leggervi questo. A proposito dell'oculista, io dovrei fare un consulto. Dottore, lei mi riceve? Guardi, ricevo sempre in qualsiasi momento. Allora, ma sicuramente piccoli problemi avranno. Era solo di spostamento. Allora, leggo questo messaggino e poi andiamo in pubblicità, perché mi piace tanto. Ci scrive un telespettatore o una telespettatrice, non so perché non si firma. Nel futuro è presente anche il passato. Coniugare l'esperienza di noi diversamente giovani per fornirla ai giovani può aiutare questa nostra terra a rivivere. Basta un po' di umiltà. Buon pomeriggio. Ci fermiamo, è una pausa brevissima e torniamo. Siamo
Siamo tornati in studio, il nostro focus oggi dedicato alle persone più grandi. Allora, dottore Puccia, io arrivo subito nuovamente da lei. Ha sentito, no, di cosa abbiamo parlato con i nostri ospiti dell'ASP, il valore del movimento, che non è solo il movimento fisico, ma è collegato strettamente anche con la parte motivazionale. Lei, in questo suo fervore intellettivo, fa anche movimento, cioè si vede attivo anche da un punto di vista fisico? Ma io posso dire che sono un ex atleta, cioè a mio modo da ragazzo da giovane facevo moltissimo sport, perché lo sport è che partendo dallo sport uno si autoeduca al rispetto del proprio corpo, al rispetto degli altri. Mi sono trovato bene militare, mi sono trovato bene all'università, mi trovo benissimo adesso proprio perché quell'educazione sportiva di mente sana nel corpo sano. Se uno rispetta la propria mente, si trova bene il corpo. Se uno rispetta bene il proprio corpo, si trova bene la propria mente. Gli anni non se ne accorge che passano, ma la prima cosa è il rispetto di noi stessi e quindi degli altri. Volerci bene è importante, lo sport educa anche a questo rispetto. Lo sport che sentivo parlare una dottoressa là dentro a proposito di palestre, una palestra dell'università è la cosa più importante che c'è. La palestra fisica e quella mentale dobbiamo curare. Dobbiamo tornare nuovamente al libro cartaceo con le mani, finirla con tutti questi telefoni che poi quando te lo tolgono non sanno nemmeno da dove iniziare una moltiplicazione, una divisione decimale. Questo è quello che voglio dire io. Dobbiamo tornare a usare le nostre mani, le nostre braccia, la nostra intelligenza. Ecco, però mi scusi dottore, però le voglio dire una cosa, no? Anche l'utilizzo dei nuovi sistemi, non solo di comunicazione, ma i supporti che arrivano da questi oggetti che lei diceva, questi telefonini, in fondo riuscire ad approcciarsi a questi mezzi anche appunto da più grandi non potrebbe essere anche un segnale di grande attività, di grande voglia di partecipare al nostro tempo? Voglio dire, tutto con i giusti limiti. Vorrei l'opinione del dottore Reitano e anche della dottoressa. Allora, è chiaro che stiamo parlando di esperienze diverse. Sì. Quello di cui fa accenno il dottore è la capacità, l'esigenza di mantenere la capacità di discriminare tra relazione diretta umana e relazione con lo strumento. Sì. Ovviamente i più grandi sanno fare dei confronti. Quello che noi temiamo è che magari dei confronti in termini di funzioni, di utilità, Sì, no? sì. Dove però è solo uno strumento quella persona, quel telefono o il computer o il social, eccetera. Lui si riferisce al fatto di perdere la capacità di discriminare, cioè il vero problema è quando nelle giovanissime generazioni questa esperienza viene meno. E anche Quindi, perché demandiamo allo strumento, adesso con l'intelligenza artificiale è veramente, sì. pensare da soli comincia ad essere un lusso, no? Riuscire a mettere insieme un pensiero diventa un lusso. Quindi certamente in questo senso ha ragione totalmente il dottore Puccia. Dottoressa, allora i tanti gruppi che avete formato nei comuni del Catanese, da questo punto di vista... Volevo dire una cosa rispetto anche all'importanza della scrittura con la penna e il foglio, se mi permette, se posso. Certo che può. Perché diciamo, ovviamente la motricità fine, ma la motricità, quindi anche il movimento in senso lato, stimola anche la costituzione proprio a livello cerebrale, quindi anche i processi di neotonia, no? Quindi di plasticità del nostro cervello. Gli ultimi studi, anche da un punto di vista proprio sia neurologico, ma anche i medici pediatri, gli ultimi studi stanno dimostrando che il non utilizzo della scrittura sta provocando delle problematiche anche a livello cerebrale, quindi minore la stimolazione motoria anche della motricità fine
e minore saranno in futuro i collegamenti neuronali per favorire i processi di pensiero. Cioè quello che si sta notando ora è che l'utilizzo, diciamo in modo improprio, perché io sono d'accordissimo, sono dei mezzi che sono molto utili, ricordiamoci anche che i computer vengono utilizzati anche per delle problematiche di apprendimento, quindi non si devono demonizzare, però è anche vero che bambini molto piccoli non dovrebbero assolutamente stare a contatto con un cellulare, perché blocca il loro processo proprio di formazione e di sviluppo del cervello. Scusi se ho fatto questa No, precisazione, ma noi siamo... però No, penso che dottoressa, queste informazioni siamo... anche ai genitori devono essere dati, perché molto spesso siamo poco informati sui danni che poi si possono avere. Allora, i genitori Ritornando- senz'altro, posso permettermi a questo punto di fare una digressione ancora più ampia e visto che insomma ho il dottore qui vicino a me, è psicologo ed è sicuramente responsabile di un settore molto molto importante, ma evidentemente in teoria insomma si potrebbe anche un po' pianificare un progetto non solo rivolto ai genitori, responsabilizzarli, ma anche nei confronti delle scuole, perché voglio dire, no, parlare ai ragazzi, no, trattare i ragazzi da quello che sono, cioè persone che possono ascoltare e spiegare le cose, forse anche da parte, no, dell'ASP potrebbe essere l'iniziativa da adottare. Noi abbiamo già dei progetti che offriamo e rivolgiamo negli ambiti delle scuole con tematiche che spaziano dall'emotività all'affettività e al cyberbullismo e altri temi del genere, dove l'utilizzo dello strumento diventa uno degli argomenti principalmente trattati, e non sono rivolti solo ai ragazzi, ma sono rivolti anche ai genitori, ma anche ai professori, ai docenti che devono affrontare questi contesti. Allora, siamo praticamente quasi arrivati al termine e quindi vorrei, ho fatto in tempo a leggere con la coda dell'occhio un messaggio che riguarda proprio la vostra iniziativa, l'iniziativa dell'ASP. Un'iniziativa, non l'abbiamo spiegata bene, ma Muoviti Ancora è, come dire, un percorso che ha una durata annuale, che comprende, come potremmo dire, dei gruppi, no, di over 65 che vengono riuniti in un progetto laddove appunto non solo il movimento ma i consigli di tanti professionisti servono a, come dire, vivere meglio, no? Mettiamola così, col corpo e con la mente. Qualcuno chiede la possibilità di continuare a entrare nel modulo, diciamo così, ma siccome il modulo è già avviato in molti dei comuni c'è, come dire, il tutto esaurito, mettiamola così, qualche posto ancora si trova. Sì, qualche posto ancora si trova, sul sito dell'azienda www.aspect.it è possibile trovare la nostra unità operativa, di contattarci e vedere. Desidero precisare che questo progetto funziona anche grazie al contributo delle varie amministrazioni comunali e dei comuni che ci ospitano, mettono a loro disposizione i locali, e quindi questo progetto è molto bello perché l'azienda, anche per questo motivo, perché l'azienda sanitaria incontra e collabora con le amministrazioni comunali, Sì. Coinvolgiamo in questo momento 30 comuni, quindi ci dà veramente una collegialità di intento e d'azione che non è male. Non è indifferente. Non è indifferente. Allora, io vi racconto tutto. Allora, alla mia regia mi stanno mandando come quasi segnali di fumo. Arriveranno anche a quello per dirmi che dobbiamo chiudere. Però sono sicura che mi perdoneranno se chiudiamo con Ragusa e con la collega Veronica Barbarino, che ringrazio tantissimo perché, come dire, trovare storie come quelle del dottore Puccia sono delle cose bellissime, fanno parte della possibilità di raccontare delle storie in positivo. Dottore Puccia, perché noi tante volte sulle persone più grandi ci siamo ritrovati a fare un sacco di focus sulle demenze, sui problemi, sull'Alzheimer, quindi viva viva la possibilità di parlare di persone più grandi che possono essere preziose, che possono dare ancora in modo straordinario il loro contributo. Lei ce li ha un po' di amici grandi come lei, ai quali, come dire, per i quali lei è stato un po' contagioso? Guarda, gli amici che chiede
che dovrei avere io ormai molti li incontro al cimitero. Mi dispiace dirlo, ma non c'è abbondanza in giro. Tranne che incontro moltissimi stranieri ormai a Modica. Un amico mio della mia età non ne incontro più nessuno. Non ne incontra più, quindi li ha sepolti tutti lei. No. Può essere da un pochino più piccoli che magari Come vede, pur di trovare amicizie, pur di dice amicizie, mi sono iscritto in una scuola serale di Agraria e ho trovato un po' di marito. Ora sto all'università e giovane, è facile trovare gente agli 80 anni in giro. Allora, dottore Veronica, purtroppo niente Sì. da fare, questo collegamento non ci aiuta. A te il saluto, così mi salvi da questo momento in cui altrimenti dall'altra parte si arrabbiano con me. Vai. Grazie, allora noi ci salutiamo, vi ringraziamo, ci scusiamo per questa rete un po' birichino, però l'importante è che il messaggio del dottor Puccia sia arrivato, ovvero quello che l'età non è un limite per fare tutto. Grazie Veronica, grazie dottore, grazie dottor Reitano, dottoressa Consoli, grazie, l'ho vista sorridere, segno che insomma le è piaciuto molto questo momento di condivisione con il dottore Puccia. Alla prossima, torniamo a parlare di questi e altri argomenti. Il nostro Sicilia 24 Focus finisce qui, ma ritorna martedì. Buon proseguimento.